It's my Ciao a tutti ragazzi e bentornati in questo nuovo video di Clash Royale Finalmente oggi siamo in compagnia di Microck Ragazzi come potete vedere senza che vi dico niente Oggi finalmente facciamo sto gesto opening Ce ne liberiamo che io voglio nuovi bauli subito E voglio aprire ste casse Cioè guardate la mappa e cambiate per Halloween Bellissima Aggiornamento Halloween Ah ragazzi una brutta notizia prima che iniziamo Allora ho perso tutti i vecchi bauli della corona Perché non ho fatto i gesto opening Sono un genio vabbè lasciamo stare Purtroppo Cioè sento che non sei Vento i bauli della corona andati ma pure di più Lo spreco più totale Ragazzi guardate sono gli a 10 skin delle torri ovviamente Perché al pass Microck l'ha preso ragazzi Solo 5,50 Solo eh Poi sono gli a 20 provocazioni ragazzi in un shop Però è anche buono Allora io direi di partire Ragazzi visto che anche lo sfida col baule leggendario E prima ci stava quello magico Ecco quello screenshot Non ho trovato leggendario vabbè E direi di partire da quelli d'oro Partiamo da quelli d'oro che sono i più stasi Prego il primo A te Allora Vediamo un po' 500 di oro Un cannone Uno schifo Non so non c'è niente Sono uno schifo sto baule Ragazzi sto baule Ragazzi sto baule E' fai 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 Prego l'altro baule è dorato Posso fare il gigante No no Dorato Cattivo Oro Scaricuccio Il gigante Inutile Tutte schifezze Ragazzi tutte schifezze Adesso il gigante raga Ah in più abbiamo anche i premi da riscuotere Si Anzi Siccome sono bravo Te lo farò aprire a te gigante Infatti adesso mi apro quello della corona ragazzi Si Oro Due gemme Quattro barili d'ossa Signori siamo quasi a mille gemme Ragazzi e questo è senza shop Quindi record E' dolce gigante Uno schifo Trovami una leggerna del gigante E svengo Anzi ragazzi ne ho ancora un altro Lo apro sempre io Ne ho due Gemme Vistrelli li uso Mini pecca Forse lo userò E canoni Forse lo userò anche Vabbè dai Uno a questo E poi il gigante Questo a te E poi il gigante Eppure a te Che sennò tutto io Golem Va bene dai Che me trovate un'epica Trovami una leggendare nel gigante Vai scorda Gigante Subito un'epica Non ho schifo ragazzi Niente Rave Del re leggendario Allora 4300 di oro Poi Scelgo gli scheletrini Spiriti del ghiaccio Vai Barbari scelti Estrattori di elisir 72 dai raga Ecco le epiche ragazzi Leggenda re assicurata Vi ricordo I pecca scelgo Spero che ti esca Eh principi Ragazzi È il momento della leggendaria Leggendaria Vediamo vediamo che esce Vediamo che esce Ti prego una che uso Mmm Eh mo qua Prenditi una scintilla Non ce l'hai Ah è vero ragazzi Così la sblocco dai Scintilla Ti manca solo il fisherman Sì ragazzi Il pescatore Intanto riprendiamo Sti premi Giusto così Ho un golem Un baule Di legno Eh il prossimo Il baule magico Eh Ricevi subito La prossima missione Ah no Con le gemme ragazzi Io pensavo che Dovevo prendere gemme Invece no Eh Ah prendi anche Due corone Oh dai ci sta Ok ragazzi Scusate Piccolo inconveniente Era uscito dal gioco Si era arrestato il gioco Va bene Allora Vediamoci subito La scintilla nuova Ragazzi Guardate mi manca solo Il pescatore Eh vabbè Questo Vabbò tanto è raro Ragazzi Lo troverò subito Ah Visto che ci sono Prima ragazzi Che lui si apre Il baule leggendario De La missione ragazzi E spero che mi trovi Una leggendaria Leggo un attimo La descrizione Della nuova carta Allora rarità rara Tipo truppa Quando viene distrutto Vabbò si parla del golem Si divide In due golemiti Di lisir Che alla loro morte Rilasciano due amassi Di melma senziente L'avversario guadagna Un lisir Ogni volta che sconfigge Uno di questi Piccoli mostriciattoli rosa E poi vabbè Tutte le statistiche Ragazzi Io l'ho provato Secondo me Anche se alla fine Da quattro lisir All'avversario È buono ragazzi Perché si divide Ben tre volte E fa tanto danno Ragazzi Perché prima è da solo Poi due figli Tipo il golem normale Però l'esplosione Non causa danni E poi quattro Tipo gocce di lisir Che attaccano Quindi è buono Anche se da lisir Prego adesso però Con il baule leggendario Esatto ragazzi Trovami una leggendaria Che uso dai Stregonale Ragazzi Oggi alla fine Quante due leggendari Ho trovato Mastino Mastino Grazie Yes Modestamente Eh Modestamente ragazzi Vai avanti E le uniche cose Che ci mancano In questo momento I cinque preme Da riscordi Ah è vero ragazzi Anche questi Allora Monete subito Vai Vai tu Prego No no prego Gettone epico Baule epico Adesso Vai Una furia Due boia Otto orde E nove congelamento Le orde di schieneri Buonissime ragazzi Vai Oro E ora tocca Cangiante Prego L'ultimo Credo Allora I cambi Però li faccio io Raga Mi è venuta Un'idea Spettacularis Come Marco Toniche Allora ragazzi Rare Faccio La ruota Ok strega Perfetto Altra Rara Giganti Vediamo Forse Palla di neve Un po' Non schifo Arceri Li tengo E l'ultima Le rare Moschettiere Dai ci sta Ci sta Perfetto Guardate Ci manca poco E potremmo scegliere tra O Un Fantasma royal Una leggendaria scelta Oppure Questo è come il baule del leggendario Ti escono due leggendari Una è sicuro L'altra a caso La posso scegliere Ragazzi 4500 è qualcosa Se ci facciamo una partita E la vinciamo al volo Dai ragazzi La facciamo con micro Vai Ma la facciamo ragazzi Bene ragazzi Intanto vi faccio vedere Parti hanno messo Vabbè battaglia strategica Poi metteranno battaglia triple di seer Che puoi fare Non danno coppe credo Poi vabbò Battaglia 2v2 E poi Niente Ci siamo accorti Della minghiata Che ha detto Siamo sbagliati Non possiamo farle Perché non si guadagnano coppe Quindi La neofron Così guadagna anche un baule Mo tipo trovo un baule No aspetta Il mazzo Forse Non lo so se sbaglia È partita Credo sia Però quello giusto Dai Sì è quello giusto Perfetto ragazzi Ok Subito push Domatore pipistrelli Tra l'altro la mappa È strana Forse per Omaggiare il golem Allora Drago infernale Esatto Qui un'orda Per forza Ha zappato Forse ha sprecato Perché guardate qua Mo Alla fine rimarrà Credo solo L'arcere magico Sì ma Allora io metto Un trogo giusto Per Un attimo Indebolirlo In modo che faccia Un solo hit Tra l'altro troppo bella Ragazzi la mappa Facciamo caricare Il maschino lavico E lo tritiamo Ragazzi Però non so se mettero Perché forse vorrei Aspettare il minuto Forse è meglio che non lo metto Che non voglio rischiare Voglio vincere Per la leggenda Eh metti il maschino lavico Davanti No ma voglio Aspettare un attimo Fidati Qua se l'è giocata Abbastanza Ma ragazzi Io lo faccio In più ragazzuoli Hanno aumentato il danno Della strega Ah si però Ha meno vita Però evoca anche uno scheletro In più È il devasto Vai con la palla di cuoco Sì Più o meno Qua i pipistrelli Tattici Il maschino Intanto fa un botto di hit Che ha tanta vita Ma i pipistrelli Ha zappato Però guardate Il maschino Sotto torre Ragazzi In più Se metti un baldomatore Un attimo Vorrei la trogo pure Ok Io lo metto Ragazzi Guardate Va giù come niente Con i mini Grazie ai mini massing All'undici Raga Torre andata 1 a 0 Ragazzi Se non la vinco Chiudo il canale Pazzesco Guardate che fanno Ah non ci sono fuori legge Torre andata Vittoria assicurata Pure la rima Cioè Peggio di così Meglio di così Cioè Questo di che Peggio di così Allora Là il drago La strega Evoca come niente E schede Metto un massino Davanti raga Vado a fare Tre torri Vai con i pipistrelli Metto un'orda Di qua Per farli Confusione Metto un porco Metto I pipistrelli L'orda Intanto Favano La zaffata Ok Fireball Abbiamo vinto Ragazzi Dai che abbiamo vinto Abbiamo vinto Sì Ovviamente Chi sono i Monsters Di Clash Royale Noi Esatto Ragazzi Adesso ci sarà Un'altra leggendaria A scelta Esatto Mo' tipo Mi serviva un'altra Vittoria Stavo spiegando Lorenzo Ok Scusami Suonati Blocato Stavo spiegando Lorenzo Che funziona Che Ci sta un Fantasma Royal Assicurato Dall'altra parte Una leggendaria Casuale Ok Andiamo a scegli Dai raga Una cosa strana Legendaria Così come se Un baune Vabbè Ecco No raga Tre leggendari In un video Il tronco No raga Il tronco Prendiamolo Mo' tipo Clicchiamo il fantasma Così abbiamo ottenuto Intanto sblocco Questo che è pure Più veloce Abbiamo ottenuto Un totale Di tre leggendari Un tronco Un mastino E l'altra La scintilla Ragazzi La scintilla Si Buono Per un video Ragazzi Per un video Così va Benissimo Ragazzi Lasciate un like Cerchiamo di arrivare A 5 like Per delle due Ma sai che c'è Sai che c'è Andiamo 10 like E faremo Comprare A Lorenzo Anzi A Lori 12 Una nuova emoticon Esatto 10 like Esatto E a 10 like Faremo anche Un video con Micro Su clash O su brawl Ma vedremo Sceglierete voi Ragazzi L'emoticon Però io Sapete Ma io la prendo Anche se non raggiungiamo 10 like Ragazzi Questa emoticon Guardate Questa Annoiata Della principessa Perché uno che non sta mettendo niente Io li metto questa Oppure ragazzi Un'altra Una sempre annoiata Ragazzi Secondo me Ci sta un botto Vabbò Poi a 10 like Vedremo Niente ragazzi Ringrazio Micro Per la disponibilità Di niente Il video lo chiamiamo qui E Ciao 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 a tutti raga Ciao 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 a tutti raga